L'ultimo giorno d'estate. L'ultimo giorno d'estate. Addio spiaggia, addio mare. Da domani inizierà un anno lunghissimo, che può sembrare infinito. Da domani il cielo si colorerà di grigio e i genitori andranno di nuovo al lavoro. Noi bambini ritorneremo a scuola e tutti riprenderemo una vita normale, calma, con poche avventure, piena di tristezze e cappotti. Mi sembra già di sentire le mamme raccomandarsi: abbottonati, altrimenti prenderai il mal di gola. Addio gelati squagliati e graniti rovesciati sui costumi, che devi andare in mare altrimenti diventi un ghiacciolo. Addio abbronzatura che arrivi a casa e credi di avere la pelle ambrata, invece sei rossa come un peperone. Il mio ultimo giorno d'estate dello scorso anno, lo ricordo con grande piacere. Come ogni pomeriggio sono andata sulla spiaggia di Salivoli, ma a un certo punto mi sono accorta che intorno a me non c'era anima viva. Sono andata dalla mamma, guardavo il mare con tristezza. I sassi abbandonati accanto a buche scavate per mettere gli ombrelloni e le alghe che stavano invadendo la spiaggia. Si sentiva nell'aria l'odore dell'autunno e sembrava che il vento portasse via con sé l'estate, spingendola verso paesi più caldi. Mentre lasciavo la spiaggia, mi sembrava di rivedere i bambini che giocavano con la sabbia, i secchielli e le palette. Purtroppo era soltanto un sogno. Da domani saremmo tornati a scuola.